Entrati nel Santa Plagna Quello che forse non sapete E' che dopo il loro incontro Nell'ospedale in cui lavoravano Gioria La democrazia ha gettato le basi del loro rapporto Un rapporto sadico e perverso Come si dice in questi casi L'amore è una cosa meravigliosa Incaggio E' andato Il loro tenente sta cercando di fuggire Cazzo, ci hanno beccato C'è Kiro, a terra Grazie Mettiti al riparo C'è Kiro C'è una cassa d'armi qui Sappiamo dove Polito parcheggia la sua auto sportiva Così potremo mettere le mani sul suo GPS E forse scopriremo dove trovare lui e la sua fidanzata Bene Cecchino, a terra cazzo Merda, c'è un cecchino Cazzo, a terra cazzo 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 Versagli, nemici vicini, due sicari, il posto di blocco, laggiù. L'abbiamo un po' scossi. Occhio a come vi muovete, sanno che qualcosa non va. Occhio a come vi muovete. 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 Sparo. Occhio a come vi muovete. Occhio a come vi muovete. Occhio a come vi muovete. A come vi muovete. A come vi muovete. Occhio a come vi muovete. A come vi muovete. Occhio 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 a come vi muovete. C'è Kiro, a terra! Abbiamo finito, tutto ok? Alla prossima! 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 Abbiamo la posizione dell'auto di El Polito Rubatela, così i nostri tecnici potranno analizzare il suo GPS Chi sono? Alla prossima! Alla prossima!